Boom di visite accade ai Carraresi per Il Greco in Italia, l'esposizione dedicata al grande pittore rinascimentale che solo nell'ultimo weekend ha registrato 2500 ingressi. Un risultato importante che ha spinto Cornice, società organizzatrice della mostra, a posticipare dal 10 aprile all'1 maggio la data di chiusura dell'evento, concedendo 20 giorni in più al pubblico per ammirare le oltre 70 opere appartenenti al periodo italiano di questo grande artista mediterraneo. Nato nel 1541 a Creta, allora terra della Repubblica di Venezia, Dominikos Theotokopoulos, in arte Il Greco, nel 1567 si trasferisce nel cuore della Serenissima per intraprendere un percorso artistico e spirituale che sarà cruciale per l'evoluzione della sua opera. In 10 anni di permanenza in Italia, tra Venezia e Roma, Il Greco subisce l'influenza dei grandi maestri del Cinquecento italiano, come Tiziano, Tintoretto, Parmigianino, Veronese e Bassano, trasformando il suo stile e imboccando una strada che sarà decisiva per la sua maturazione artistica in Spagna. Il percorso espositivo allestito a Ca' dei Carraresi mette in luce proprio questa metamorfosi di El Greco, da pittore di icone di formazione bizantina ad artista geniale e visionario, che ha innovato profondamente la storia dell'arte, al punto da ispirare grandi pittori moderni e contemporanei come Manet, Cézanne e Picasso. Nelle sale del Museo Trevigiano sono ben 7 le nuove opere, tra cui la Deposizione di Cristo nel Sepolcro, esposta in anteprima mondiale, la cui recente attribuzione è stata possibile grazie agli studi condotti dal Comitato Scientifico della mostra. Un evento realizzato per evidenziare il ruolo fondamentale che ebbero l'Italia, e specialmente Venezia, nella crescita dell'artista, ponendosi a coronamento delle iniziative culturali che ne hanno celebrato il 4° centenario della morte. Greco di nascita, spagnolo di adozione e veneziano per ispirazione, tanto che un suo grande estimatore come Pablo Picasso ebbe a dire: nessun pittore veneziano realizzava costruzioni cubiste eccetto il Greco.